Pubblicata dal Sole 24 Ore la classifica sulla qualità della vita in Italia. La statistica si è basata su 90 indicatori presi in esame, suddivisi in 6 categorie. Continua a emergere il divario tra il nord e il sud, nonostante alcune città siciliane abbiano scalato qualche posizione. Scorrendo la classifica, la prima città dell'isola è Ragusa, che si trova all'85esimo posto, che sale di due caselle rispetto al 2021. La segue Grigento, che invece ne perde due. I posti dall'ottantottesimo al novantunesimo sono occupati da Palermo, Messina, Siracusa e Catania, che sono migliorate rispetto all'anno precedente. Palermo ha guadagnato 7 posizioni, Messina e Siracusa 8, Catania 11. Miglioramenti anche per Trapani, che dalla posizione 105 arriva alla 93. Infine, andando in fondo alla classifica, troviamo Enna, che si piazza al centesimo posto, perdendo 8 caselle, e Caltanissetta, che ne perde due, arrivando alla 105esima posizione. Salgono sul podio Bologna, Bolzano e Firenze. Ancora una volta, la qualità di vita è migliore al nord.